Mi riferivo a... Buona gara a tutti! Oddio cosa ho visto la fiera Non ti preoccupare Non lo so, mi sembra che Morgan... E Chuck si siano scontrati Ma come Morgan e Chuck? Non lo so Ma si sono venuti in culo 2000 all'ora Ma è Morgan fatta E' partito a missile contro i cosi, contro il guardrail Guarda perché Morgan è venuta addosso a me Anche perché gli anni mi sono andati addosso Chi è che non ha frenato? Almeno nessuno Guarda come l'acqua Se ci sono novità ti aggiorniamo Mamma mia, mamma mia Ma questo dopo l'anno Ma non c'è la lunga c'è la musica Oh Matteo, hai visto come siamo stati fortunati? Non solo ti sei fortunato la posizione che mi hai alzato in alto Fatti passare Eh, ma poi concentriati... Io non ho la linea, mi concentro, però non guardo Vabbè, buona gara Grazie, grazie E' una merda Dove capito per partenza ha fatto? Alza di nave Ma lagga, schifo lagga, non so dove dove dovevo passare Oh, è bravo Non voglio mai essere guardando bene Come in mezzata là Cioè, non lo so Oh Oh Non ti preoccupare, sono ancora in pista Porca una cosa Ma hai rotto? Ti ho sentito Ero male Ciocco, scusa, ma dove sei finito? Ma dai, è venuto al nostro Morgan perché li sono andati addosso Vabbè dai ragazzi, proviamo La gara ha dominato perché io non so fare la partenza Non ho autorizzato l'uso del DRS DRS disponibile da adesso Mamma che laggate che davo Oh Minchia Eh, era il tecno Freni in fase di surrescatamento, vacci piano e in curva Tut'intensibile Abbiamo così Paglia Grazie. Occhio. Stiamo a prenderli, vai, se lo passa. Ah, ecco perché a mattina. Perché? Non ce l'avevo a tre. Ah, ecco perché viaggiavi così. Minchia, missile. Grazie a me. No, se devi passare, dimmelo. Io ci sto provando senza... Non è? No. Ho toccato, Matteo. Eh, no, credito. Credito. No, no. Siete in filisena. Ho pure la penalità, cazzo, ho preso. Perché? Perché ne so io, boh. Ho dato l'altro, non ho muro, ma è uscita la scritta... ...è una penalità dai commissari. No. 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 meno male ha lungato la staccata ha visto ma che cazzo 3 secondi di penalità da che parte vuoi andare? quello lì è come Ricciardo mamma mia all'esterno beh, dovevo pure allentare a qualche parte la gara è rovinata perché un coglione non sa fare la partita se l'auto dietro di te cerca il sorpasso lasciala andare ha dei secondi di penalità da scontare ecco un aggiornamento sul livello di carburante ce ne restano 40 kg abbiamo un po' di carburante di riserva non vai troppo lontano con la miscela 3 ma puoi permetterti di bruciare un po' se serve la baffa la vettura dietro di te è più veloce guadagna un secondo a giro sei molto più veloce dell'auto davanti per tutto il settore 1 più veloce nel settore 1 freni pneumatici hanno bisogno di raffreddarsi cautela nelle prossime curve grazie a tutti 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma qui come funziona? Uno o due sosti? Penso due. Come? Penso due. Due sosti dice? Sì. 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 Sì, è uscito fuori strada. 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 Sì, sì, sì. Sì, è uscito fuori strada. Sì, sì, sì. Grazie a tutti. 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 Ok, le macchine coemotte e l'incidente sono state rimosse, puoi accelerare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no, me la metto da seconda dei box. Devi rallentare prima di entrare in curva, non vogliamo una penalità. Allora, le bolle sembrano molto usurate. Dovrebbero durare ancora parecchio. Assicurati di gestirle come si deve. Uh! Oh! Vadoè, ma... C'è un po' privido. Ehm... Eh... Ok, perdiamo qualche decimo giro sulla vettura davanti. Sta iniziando a staccarci. Ehm... Uh! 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 Sbagli! Come vi sentiremo... Che facciamo? Che facciamo? Facciamo per passare quella buona. asime? Quindi, non avrete già presente ? Ehm... Come sono vivi? Che facciamo? Passare quella buona? Prima di far. No, allora questo… Oh, l'ho già… il fatto è che non so se le gomme dure ci durano 20 g del nostro attenzione Oh no, l'ha vettato il duro adesso! Previsioni del tempo. Piove. Previsioni del tempo. Danza della pioggia. Per me dici che è tutto a posto. Un po' si vedrà. I miei box stanno facendo la danza della pioggia. No. A me se non mi schia da avanti, dà la partenza avanti. Il mio quinto è sicuro. E' sicuramente Daniele, la macchina la soffocata. Oh, poccoti. Grazie. Grazie.